Pulizia pannelli. Numero verde 800 294 294. Oh, guarda cosa gli hanno fatto fare all'Olfo sotto alcol ieri. L'Olfo d'Arelli, ora è pieno di cartelli e adesivi. Maurizio, no, Marzio. Però mi sa che sono un tuo amico. Saluta Marzio da Brescia, dica ciao Marzio da Brescia. Ciao. Aspetta, perché è sempre bello non solo dare la propria opinione sulle cose, ma sentire terzi, no? Un po' come sulle recensioni di TripAdvisor, cioè aumenta di valore, no? La tua opinione di un posto, di un luogo. Quindi abbiamo l'Olfo qui in parte, gli chiediamo un voto da 0 a 10 a non solo la location che l'ha trovata lui, quindi ovviamente ti dirà 10, no? Anche se ti portava nelle fogne, ma i percorsi che abbiamo fatto, no? Cioè l'ambiente che ci circonda. No, l'albero che ci circonda. Io infocando bello comunque, dai. Sì, ma da 0 a 10 perché se vuoi 8 dai, perché comunque è una bella tribulata. Ma è una bella tribulata comunque. Ah, perché c'è tanto a camminare? C'è tanto a camminare, io dopo non amo tanto camminare. Ok. Mi piace più star qua. Vedi, perché ognuno ha il proprio metodo di misura. Tipo Wolfo non piace camminare e quindi gli dà 8. Ho tirato via qualcosa. Io ho trovato percorsi da mountain bike e quindi gli do 10, hai capito? È sempre tutto soggettivo. È tequila limone qua. I famosi limoni da mangiare della Sicilia di Michele Catana. Sì, non però sono fortissimi, loro fanno finta perché devono fare i figli. Ah, non è forte, diretta a cazzo, se è forte. Guarda che faccia che fa Luca. Oh no, non è forte, guarda. Buonissimo. La caramella. Col sale. Oh. Ah, quella aveva fatto con la tequila sale e limone, oppure rum, arancia e cannella, ma così da solo non so. Non ho fatto il video che ci siamo salutati, però immagina gente che si saluta, no? Cioè, hai capito? Tipo, ciao, alla prossima, va piano, eccetera, eccetera, le solite robe, insomma, dai, boom, ciao Italia! Ma ciao Vertigini, buongiorno Vertigini, ciao bello! Ah, Memo, la strada per arrivare, non mi ricordo se l'ho detta, è strettina, diciamo che se non hai, in certi punti ovviamente, se non hai macchine o camion che vengono su è facilissima e ovviamente è più che sufficientemente larga. Il problema è quando incontri gli altri, un po' come certi punti per arrivare a Tramonti. Mamma mia che torna Antonio, guarda il lago, di ciao al lago, ciao al lago, bello lago! Ecco, cos'è sta roba? Una galleria? So, anche tipo sta galleria, vedi che hanno gli specchi per vedere se arrivano le macchine. Col cacchio che ci passano due camper, hai capito? Se arrivano due camper, boh, uno deve tornare indietro. Sì, non muore nessuno se uno torna indietro, vuol dire, è normale, cioè semplicemente non ci si passa in due camper, manco per il piffero, e quindi uno dei due deve tornare indietro, punto, stop, occhio. E in questo caso io mi fermo, ci passiamo, lui si è fermato, ok, hai visto? Con una macchina ci siamo passati a filo sprizionando in prima, pensa se era un camper. Che giornate ragazzi, che giornate! Diciamo che Shingano, che è un capitalista che si prende tutte le robe skate, ha due appuntamenti di lavoro, quindi hai capito, per avere tipo ad esempio la bicicletta o il gasolio per fare certi viaggi devo rinunciare a parte del mio tempo, devo investire, chiamalo come vuoi, per guadagnarmi i soldi per fare ste robe, per comprare ste robe. No, perché se ne parlava tra full timer, youtuberisti o non youtuberisti, comunque anche loro hanno detto ma fa un po' incazzare sta voce che gira, no? Del lasciare il lavoro e andare a fare il giro del mondo in camper, come te lo scrivono in tantissime riviste. Cioè no, un cazzo, devi lavorare. Cioè sì, ok, gira il mondo, ma devi lavorare. O hai già il tuo lavoro, i tuoi contatti, i tuoi clienti, o come fanno tanti miei amici full timer, vanno a lavorare nei campi, a fare le vendemmie, o lavorano nelle pizzerie, cioè si fanno le stagioni, in poche parole, ecco. Ma questo Italia esiste da sempre, forse YouTube te la spazza come una roba nuova, ma guarda che ti dirò di più. Tipo una mia collega, no, che facciamo la stagione assieme, lei lavorava d'estate, poi col marito e i figli si faceva tutto l'inverno in Thailandia, cioè voglio dire, quindi non c'è nulla di strano di fare il vacanziero col camper, insomma, tu lavori, ti tiri sui soldi, a meno che qualcuno non te li regali, allora beato te, e dopo quei soldi te li spendi a fare le vacanze in camper, ma nulla è regalato, Italia. Cioè, mi sono trovato in un tornantino stretto con uno che guidava un pulmino, sai, quelli che portano su gente, però il tipo era sveglio, era spigliato
e quindi senza neanche fermarci, proprio in seconda si è riusciti a gestirsi. C'è stata una sorta di telepatia, no? Che si deduceva dai movimenti, no? E dalle angolature che si prendevano, e veramente fossero tutti così non strusceresti il camper come io l'ho strusciato ieri. Panoramation, la strada è tanto lunga tipo per me, dalle zone in cui io bazzico, però ragazzi, vabbè, dovevo passare a Vicenza per prendere la bici, ne vale la pena, ne vale veramente la pena, bello. Ma a parte le fabbriche, guarda che bei paesini, con la torretta tipica ancestrale, va che figata, di no, guarda che colori pastellati, cioè tutto così ancestrale, no? Peccato per le fabbriche, rovinano tutto. Ecco. Sant'Antonio, SS 237. Abbiamo Luca in testa, alla seconda posizione abbiamo Singano. Diciamo che mi sto un po' pentendo di essere sceso dalla montagna, perché c'è sta cappa di caldo, proprio umido. Qui alla mia sinistra puoi vedere il famoso lago di Idro. Singano, ma che se tutti alberi non vedo il lago di Idro, cioè non li ho mica piantati io, cioè non è che possiamo deforestare tutto quanto adesso perché non vedi il lago, parcheggi, scendi, ti guardi il lago. Dai zappa, guarda il lago, guarda, il lago di Idro. Wow, lago di Idro, il famosissimo lago di Idro, wow. No, scherzi a parte, non voglio dire che non è bello, anzi è il lago più bello del mondo, e a me che non piace, tipo anche il lago di Bled, ci sono stato 10 minuti e sono scappato via, e che ero in moto, perché è tutto case, negozi, traffico pazzesco, non trovi parcheggio, io non lo so, non capisco, cioè non è che non mi piacciono i posti con gente, per carità, assolutamente, ma il troppo storpia, quello è troppo. Ecco, questo intendo come traffico, no? Qua siamo nel lungo lago, tante moto, di solito sai che qua si sente un po' meno la crisi. Da me sono sparite le moto, una volta c'erano centinaia di moto la domenica, a volte si diceva dai che andiamo a vedere le moto a Jesolo in piazza Mazzini, poi vabbè avevano iniziato a mettere divieti di qua e di là e hanno rovinato la piazza, hanno tolto il verde, il disastro, ma non è quello, è che effettivamente vedo che sempre più gente non si può più permettere la moto come lusso, come extra, e ne vedo veramente pochissime, sono diventate una rarità, cioè le classiche moto da strada, sai, tipo l'R1, il Ninja, il CBR, veramente non si vedono più, al massimo ti vedi i GS, le moto da enduro dei tedeschi, degli austriaci, ma sono stranieri, non sono italiani. Beh sì, qua poi sono stradine da moto, cioè tutte curvette, guarda che pieghette che non ti fai qua, anche troppo, guarda qua in uscita di curva, l'impennatina, poi giù, staccata e piega di nuovo, bello. Però vedi, ecco anche qua che dicevano dei miei amici, effettivamente non puoi più fare ste robe perché come vedi c'è troppo traffico nelle strade, cioè ormai avere l'auto sportiva o la moto sportiva, guarda sto stupido, deficiente in contromano, testa di cazzo, appunto trovi sti teste di cazzo, spero si veda la targa, ciao testa di cazzo, ti saluta Yuri delle puntine del mondo, che ti vengono in contromano e in moto ci resti secco. Ma che simpatici sti posti colorati, hai visto? Guarda che strano, tutto bello, tutto strano, tutto colorato, ma che bello, adesso c'è la natura. E la farmacia Capocasale, bella la farmacia Capocasale, a topa locale, no è piccola, ma ti sei vestita da topa adulta? Non fa sta robe però, Però aspetta, capiamoci, siccome ci seguono purtroppo anche bambini, ok? Quindi addirittura 7 anni così, 6, 8 eccetera, per loro quella lì era come fosse stata una milf, cioè era vecchia per loro quello, capisci? Quindi tutto in regola. Poi vedi una cosa, mi viene da dire che il pericolo di andare in moto, no? Una volta era pericoloso perché noi correvamo come deficienti, ginocchio a terra in curva, sempre impennati. Adesso è pericoloso perché non vanno mica neanche tanto forte, sai? Però si buttano e sorpassano in curva, cioè che cazzo, non vedi che ti arriva davanti? Cioè così è veramente pericoloso, hai capito? Sì, non per insegnare ad andare in moto agli altri, ma allora a questo punto investi un po' più di tempo nel non sorpassare a cazzo senza sapere che ti arriva davanti e recuperalo pestando un po' di più, non andare via ai 90-100 all'ora e dopo rischi con sti sorpassi da deficiente.
E per concludere la rubrica motociclistica devo far notare che mi sembra di vedere moto che corrono sempre meno, c'è tanto casino ma prestazioni zero, al contrario di quelle da Gran Turismo, tipo non so le GS, quelli sì mi hanno cazzato dei bei sorpassoni prima, ma le moto diciamo da pista e stradali, quelle effettivamente no, cioè vedi che ti sorpassavano, così volevo dargli una spinta io per aiutarlo, cazzo. Allora qua io sono in largo anticipo, devo essere da Andrea del T4 a Schio a mezzanotte e pertanto ho scelto niente autostrada e guarda che bello, mi faccio tutti i paesini, tutte queste robe che non avevo visto. Allora là, la toppa col monopattino, oh no, sta serio, te la vedi la toppa in monopattino in autostrada? No, non te la vedi? Ecco, oh guarda che cueto, guarda che robete, vai in autostrada, ti va. E niente, io ripeto, qui a Vicenza c'è un caldo strano, insopportabile, e per la prima volta ho messo il clima a 2 perché a 1 è poco. Vabbè, Italia, un altro monaco sul passato ha rischiato un frontale, ce l'aveva matti, tanto che cazzo hai con quel merda di scooterla? Forse non tutti sanno, ma qua a Vicenza c'è il tasso, morto a bordo strada, ma c'è. Tutti che dirai, ma chissà come lo cucinano, ma credo la stessa ricetta del gatto, sa. È bello il centro di Schio, Italia, aveva detto Andrea quel del T4, dai che andiamo a fare un giro in centro a Schio, e adesso vediamo un attimo del centro di Schio. Adesso Vara rotonda, qua statua, Vara che chiesa palladiana, cioè non so se l'ha fatta il Palladio, però insomma senti, semafori quelli per i ciechi, bella cosa, bravi, complimenti a quelli del Schio qua, bravi, per i ciechi e anche per i tosati che attraversano guardando il cellulare. Allora ragazzo, ti ricordo che a Schio, adesso mi pare l'avevamo già... sì, l'avevamo già fatta, già puntinata, c'è l'area camper non gratuita, però hai 15 minuti di tempo a gratis per fare il carico e scarico, te capione? Eccoci, questa come avevi già visto è l'area camper di Schio, la quale per 15 minuti ti consente gratuitamente di caricare e scaricare. Eventualmente se vuoi dormire non chiedermi quanto costa, non voglio andare a controllare, sì ci sono le colonnine alla corrente. Allora là un Andrea del T4, qua 600, ario, ah! Dio caro che merda de caldo che ha qua a Vicenza ragazzi, una roba incredibile. Ciao Andrea del T4, ma che merda vivi tu Dio caro? Caldo sei? Porca miseria che io sono così, capisco montagna, ma oh, ragazzi stai attenti di arrivare a Vicenza a trovare Andrea del T4 all'agosto, eh? No, beh, ma agosto. Ste casa. Te cavo. Ecco. Eccolo. Vai Sigari!